Allora Andiamo subito raga in Maniac Maniac Insomma anche se riusciamo ad arrivarci Cosmodrome Va bene Dovrebbe essere quella roba là Sa Sa Minch siamo in 300 Siamo Farco giuda Allora Grazie. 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 Ok. Grazie. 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 Ok. Gli antidolorifici riprendiamo. Non si vede nessuno. Assurdo. Grazie. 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 prendiamo noi l'airdrop raga tbs mai provato raga si ho hai preso le armi non mi prende per il cura nooo non c'era un cazzo raga ma lo pigliamo sto dbs cosa dite? se lo pigliamo un po' un po' ovviamente che cazzo diamo via? diamo via il g3 non cazzo no cazzo breghi no cazzo no cazzo no cazzo no cazzo Minchia Mai provato raga, mai preso in vita mia Ci mettiamo No ma per se l'ho lasciato là Che mongolo Un mostro fra Grande Mike Cazzo veloce Dove minchia è il per 6 raga No raga assurdo Non trovo il per 6 Perché l'ho lasciato sul G36 Ma no A vera che sto giocando Ok Minchia è uguale Ok Ok, è semiautomatico È identico Sì sì a lui a lui Com'è l'elemento al tra? Ah, è abbastanza intero Mica si è messi bene C'è un altro airdro Potremo pusharlo Miniac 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 Ah, là in fondo A piedi non ci arriviamo Dobbiamo ampliare la macchina Masticazzi L' bannedì non ci arriviamo L'errore O Minta siamo in safe Sto male Pezzo di merda Che cazzo fanno Sto male L'ha shottato un altro L'ha shottato un altro Porco Giuda Via via di qua Manco visto con che arma L'ha shottato Dio Cristo Non mi piace Sto situa Facciamo gli schifosi raga Ci andiamo a camperare Ci andiamo a camperare Cazzo di ansia sto gioco Non trovo airdrop Minch siamo ancora in safe Assurdo Ma c'è un airdrop Non trovo airdrop Ok fai tanno di qua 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 Ok fai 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 ma che cazzo dita raga ma che cazzo dita mi si era pure bloccato la mira mamma mia cazzo è sto pompa raga madonna mia ma siamo morti questi qua sono belli che camperati ora ok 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 testa a testa raga minchia non ho idea di dove sia stoccare mi sa che è tipo la sinistra e che cosa si vuoi Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Mamma mia raga Mamma mia Mi trema la mano ve lo giuro raga Ve lo giuro C'ho un cuore a mille Minchia non riuscivo a prenderlo sto pollo Madonna mia Seee goto raga goto C'è voluto un'eternità ma ce l'abbiamo fatta Con pure 9 kill tra l'altro Una bella partita cazzo Lasciate un bel follow raga Iscrivetevi mi raccomando Bella raga